Sì, ho uno. Dimmi se ti bussha, eh? Io stai dietro, ti potrei rincociare, ti avviso. Oh, se senti qualche voce sono i miei che stanno dall'altra parte del mondo, poti senti? Ti vuoi rincociare i vostri miei, attento, non alzare la destra. E' rosso, eh? E' rosso, no? Buscia, no? E' rosso, è rosso, è rosso quello. Bella. Madonna, le ho distrutti quella snubber, tutti e due. Qui si va a bussha con l'hug, mi dicono che sono molto bravi a giocare. Sì, ho sempre uno pure io. Mi è entrato, mi è entrato, mi è entrato. Eh, io l'ho lanciato. Ce l'ho io, eh? Prende le granate, prende le granate e le ha presa. Ha buttato una, eh, mi ha buttato una granata. Vabbè, dai. Eh, tipo dove stavo io, dove stavo io? Eh, dove stavo io? Eh, dove stavo io? E' le granate dietro. Ok, è entrato dentro, è entrato dentro. Hai visto? Non c'è niente, eh? Solo niente. Non pusharlo, perchè là ti è shot. Non pusharlo. Non pusharlo. Non sei sicuro, pusha. Eh, adesso potevi pusharlo. No, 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 no. Andando a sinistra, andando a sinistra. Ma le granate da fuori a sinistra. Visto. Eh, che c'è? Eh, che c'ha fatto? Eh, eh. Sì, va legger in alto sta No, non è fitto Mi entail them No no I am pleased with your progress L'altra parte gliel'ho buttato Ma ce n'ho sempre una fuori eh Nooo, sbagliato fuori Il mio è full Entri pure io Fa le finte il mio eh E' a buttare il fumaggio dentro A buttare il fumaggio dentro Sta fuori misere Adesso ti voglio incrociare No no no, qui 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 Pita la pistola E' ci puoi Nooo Che? So dove stavi da prima No no, che è successo? Oddio mi si è bugato il gioco Grandissimo E' lì, e' lì, e' lì Prendo l'arco No no, non mi serve Dove sta? Sto inizionando la claccia io Sto inizionando la claccia io E' quello che vuole, vuole pushare, vuole pushare È chiuso dai Non fa giù! Dai! Stai! Attento sta lì Guarda dove è dentro Chi è chiuso da fuori eh Dove sta? è andata in grada ma è veramente poi andiamo insieme dove sta? sarà in zona clutch penso si penso che lì ovviamente mamma mia un bacio